Il gioco delle armi Eseguite uccisioni con ogni arma Eseguite uccisioni con ogni Il gioco delle armi Eseguite uccisioni con ogni Eseguite uccisioni con ogni Eseguite uccisioni con ogni Eseguite uccisioni con ogni Non possiamo mollare Forza Il gioco delle armi Quasi alla fine Ne manca una Il nemico è all'ultima arma Dai dai Non è l'ultima arma Il nemico è all'ultima arma Vittoria per noi, ne voglio subito un'altra